Una lingua in tre minuti? Catalano! La lingua catalana è una lingua romanza occidentale, parlata da oltre 10 milioni di persone in Spagna, Andorra, dove è lingua ufficiale, e in Italia, ad Alghero. Nella comunità valenzana è parlata una varietà del catalano, che prende il nome di valenzano, mentre nelle isole Baleari è diffusa un'altra variante, comunemente nota come maiorchino. Nella città sarda di Alghero si è invece conservata un'antica variante orientale che ha subito marcate influenze sia da parte del sardo che dell'italiano. Il catalano è molto diverso dalle altre lingue ibero-romanze per via della sua grammatica e delle sue parole di origine gallo-romanze. È dunque strettamente collegato con l'occitano, oggi noto anche come provenzale, ovvero la lingua doc, la lingua della poesia cortese dei trovatori dell'alto medioevo, da cui, in un certo qual modo, deriva il sicillano e poi il toscano, e infine l'italiano di oggi. In età medievale, il catalano antico era la lingua ufficiale della corte del Regno d'Aragona. Anche i primi belgi che arrivarono in Sardegna erano di madrelingua catalana. Ebbe dunque grande influenza sul sardo, e del resto ancora oggi ad Alghero si parla catalano. Con l'avvento della dinastia Asburgica al trono di Spagna, nella prima metà del 500, iniziò per il catalano un periodo di decadenza che si protrasse per circa 3 secoli. Filippo V introdusse poi lo spagnolo come unica lingua dell'amministrazione, dell'insegnamento e dei tribunali nei paesi di lingua catalana, relegando così quest'ultima al solo uso familiare. Nel 1979, però, il catalano è riconosciuto come lingua all'interno della comunità autonoma della Catalogna e ne viene promosso l'uso ufficiale e l'insegnamento presso le scuole. Tipico del catalano è la perdita della N finale nei nomi e negli aggettivi singolari, con l'aggiunta dell'accento sulla vocale finale, come in capità, capitano, e violì, violino. Altra caratteristica curiosa del catalano è il suono sh, come in fascia dell'italiano, che però non esiste in spagnolo. Il digramma L.L è un'altra caratteristica unica del catalano, ossia la doppia L, che non esiste in spagnolo, ma esiste in italiano. In catalano si nota la mancanza di molti vocaboli arabi invece presenti in spagnolo e la sopravvivenza di molte parole collegate col francese, con l'occitano e in minor misura con l'italiano. Grazie, si dice infatti gracias o merces, mi scusi, perdò, e sì e no sono esattamente uguali all'italiano. I catalani dicono I hop dorment, no li entra res en dent, ovvero senza far nulla resti digiuno. Ma i catalani sono anche un popolo molto gioviale, infatti dicono allegria nascosta, candela spenta, ossia l'allegria non condivisa non è allegria. Catalogna, Andorra, Barcellona, con Gaudí, la Sagrada Famiglia e la sua vita notturna, dalla quale vi saluto per la prossima lingua in 3 minuti.